E poi ci sono io, Anna Maria Luisa, l'elettrice, l'ultima, dei medici. Non ci sarà un'altra volta. Per i medici ci sarà soltanto il declino. Il declino. Quattrocento anni di storia con l'oliosa dei medici buttati agli ortiche. L'hanno fatta fuori, ti dico. Non firmerò mai. Firmerà, firmerà. Ma io ho il diritto di rifarmi una vita. Tu devi dirmelo. Maledetto anche chi è voluto questo matrimonio! E vedi il signore sono infinite. Questi italiani hanno della stranezza a volte una cifra di stile. Eccellente, Altezza Reale. Eccellente. Mai le parecini. Mai. Galileo. Un sole che nasce. Faccia taggine, mi piace lo riuolo. Non ne farei un dramma. Maria, tesoro! La partita è chiuda, Granduca. Firenze non è una città che si può governare senza il favore dei fiorentini. Grazie a tutti.